Il comune di Scillato, Scidatu in siciliano, si trova nella catena montuosa delle Madonie, ai piedi del Monte Fanusi. Fa parte della città metropolitana di Palermo e conta poco più di 600 abitanti. Già nel 1156 si ha testimonianza della prima presenza dei Molini, con una donazione fatta dalla Contessa dell'Asia, nipote di re Ruggero, alla diocesi di Cefalù. La presenza di acqua derivata dai canali Agnella e Gulfone ha caratterizzato il comune nei secoli, contribuendo a rendere offiorente l'economia locale, sin dalle sue origini, con ben 13 mulini dislocati lunghi corsi d'acqua, che resteranno in funzione fino al 1960, quando il mulino raso, per ultimo, fermò la sua attività produttiva. Questa abbondanza di acqua, abbinata alle condizioni di un clima collinare, perfettamente favorevole alla maturazione di un'antica varietà di arance, l'arancia bionda di Scillato, ha fatto sì che il territorio diventasse negli anni testimone di questo frutto. A maggio possiamo partecipare alla Sagra dell'Arancia di Scillato, che grazie a questa naturazione tardiva fa di questo frutto una peculiarità unica, senza far perdere i suoi colori, composti da bucce di colore giallo grotto intenso. Il suo profumo persistente è la sua polpa arancione, molto succosa e credevolmente adissedante. Arte, musica e gastronomia sono le caratteristiche principali di questo giorno di festa. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!